Si cambia le volte che non abbiamo messi, è un piaccio. Potrebbe essere che chi entra prende il posto. Invece chi entra si mette lo vuoi in totale. Bravo Rosario. Cambio. Tornate, tornate, bravissimo. Tiro libero. Tiro libero. Tiro libero. Nostro, nostro. Nostro, nostro. Ma così mi è andata. Vai, vai, Rosario. Attenzione. Sali, sali, sali. Iasili.